Standing ovation del pubblico dell'Arena Cappuccini di Sala Consilina per lo spettacolo di Andrea Di Maria. Con amici di Di Maria infatti che rientrava nel ricco cartellone di eventi di In Sala 2010, l'affermato attore salese, malgrado la frescura della serata, ha riscaldato il pubblico a corso all'Arena Cappuccini insieme ai giovani talenti salesi che si stanno facendo strada nel mondo dello spettacolo. Uno show fatto di musica, canto, danza e intrattenimento che Andrea Di Maria da bravo istrione ha orchestrato sapientemente per mettere in luce i giovani talenti figli della sua terra e dare loro l'occasione di farsi conoscere prima di tutto dal pubblico di casa. Molti noti e meno noti quelli che si sono susseguiti sul palcoscenico dell'Arena Cappuccini, alcuni già fermatisi nel panorama nazionale come la cantante lirica Valentina Mastrangelo e la ballerina Federica Falciano e altri che si stanno incamminando sul viale del successo. Viale già calpestato abbondantemente dalla famiglia Polito per la quale Di Maria ha riservato uno spazio particolare per rendere omaggio alla famiglia di storici musicisti salesi e al capostipite, il maestro Francesco Polito che è emozionato ancora una volta con la sua musica. Con lo spettacolo di Di Andrea Di Maria si è chiusa la sezione teatrale di Insala 2010 che continua però dal lunedì 6 settembre con le serate del Festival Blues ed Intorni.